Oh andiamo e ti dà un passaggio a quei fricchetti Come ora? Come ora? Come ora? Come ora? Che vuoi? Passaggio? Andiamo a scherzare la macchina Noi si va come ora? Oh a me questa è mi garbapò, capito? Voglio di nulla zitto Eh? Ma io che sai, vieni Noi si va alla fiera Comeana? Le la fanno nell'area del tumore trusco Che la presenti a te in tegliai Montefortini C'è tutti i rioni di Comeana, i rioni Nacchero! Oh, prendi solo questo, charas, tieni, fai tu pei Ce n'è di più per noi Allora, tra i 27 ai 2 luglio c'è la festa, come la fiera Noi nacchero e ci si fa sicuramente In pratica nacchero e ci sono quattro rioni E giocano a pallonare e a moccoli osso Tu vedessi c'è anche i preche I 27 fanno la scena con il vincitore dei rioni Oh, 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 oh Oh no, oh, oh, oh Quanta al 30 giugno bisogna andare al 30 giugno Il 30 giugno, lo sai? c'è il 30 giugno Comeana? C'è Toscana Ma in mamma, in vadà, dai Vè E noi se va, Valerio Noi si va Il 30 giugno fanno anche i pranzi fissa anche per te c'è il cignale, il capriolo il vino e la fiannastro capito? ho quella buona vita andiamo Fiera di Comeana dai 27 giugno ai 2 luglio domenica 30 giugno Toscana Maremma Magliala Live pranzo a cignale e capriolo coso Fiera di Comeana 2019